una buona notizia. Il Consiglio dei Ministri ha approvato in via definitiva il decreto legislativo che corregge il codice dell'amministrazione digitale. È un passo significativo perché il CAD rappresenta una parte importante della pubblica amministrazione e getta anche le fondamenta normative per i servizi, per lo sviluppo di molti servizi stabilito nel piano triennale per l'informatica nella pubblica amministrazione. Diverse le novità introdotte, a una prima lettura quelle più interessanti sono tre. La prima è il domicilio digitale. Dal 2018 ogni italiano potrà eleggere un proprio domicilio digitale, non dovremo aspettare il completamento della NPR, della anagrafe della popolazione residente, basterà registrarsi con le credenziali SPID e un indirizzo di posta elettronica certificato che diventerà il recapito unico al quale tutte le amministrazioni dovranno rivolgere, inviare ogni comunicazione, comprese multe e comunicazioni fiscali. Il secondo elemento riguarda la firma elettronica che viene potenziata, vengono chiarite e semplificate le modalità per l'uso di firme elettroniche digitali. Terzo elemento, gli open data. Viene istituita una piattaforma nazionale per i dati pubblici, verrà chiamata Data and Analytics Framework, che è progettata dal team per la trasformazione digitale e viene gestita poi dall'Istat. Quindi dal punto di vista concreto direi che il correttivo presenta alcune novità che possono rappresentare dei passi concreti, anche una semplificazione dei processi della pubblica amministrazione e della vita dei cittadini. Se ci fermassimo a questi, tuttavia, non potremmo cogliere quella che è la reale portata, la reale ambizione di questa norma, che non vuole essere semplicemente un aggiornamento di una legge che poi è stata pubblicata solo 12 mesi fa, ma intende rappresentare in realtà una discontinuità nel modo in cui si governa e si norma l'innovazione tecnologica. L'impostazione che viene data dal CAD è quella di una norma leggera che in un certo senso mira a deregolamentare l'innovazione. La norma resta a un livello di enunciazione di principi, mentre viene demandata la definizione di regole tecniche, dove queste sono necessarie, ad organismi tecnici, in particolare ad Agid, in molti casi, che sia in grado di stabilirle in accordo con gli esperti e con il mercato e di tenerle aggiornate nel tempo quando le tecnologie evolvono. In questo modo si riesce a disaccoppiare la definizione di principi che devono restare stabili e duraturi dalla definizione di soluzioni tecniche che devono essere invece lasciate libere di evolvere. È un principio vitale quando si intende normare fenomeni di innovazione, ma dovrebbe essere lo stesso principio che segue tutta la legislazione. Blindare infatti nelle leggi le soluzioni tecniche rappresenta un errore, un retaggio di un concetto di Stato pesante, di un concetto di pubblica amministrazione che non regge il passo con i tempi. E questo è anche alla base di quella patologica ipertrofia normativa che affligge il nostro Paese. L'uso improprio e eccessivo dello strumento regolatorio alla fine produce tante conseguenze negative e innanzitutto squalifica e obera i politici che si vedono costretti a entrare nel merito di questioni rispetto alle quali non sono e non possono essere competenti e rischiano di commettere errori e ingenuità. In secondo luogo, questa situazione produce incertezze, costi ingiustificati per le imprese, per i cittadini, per le pubbliche amministrazioni. Quindi, in nome poi di un malinteso obiettivo di proceduralizzazione, di legalità, si finisce al contrario per aumentare la corruzione, per aumentare le ingiustizie. Si produce una giungla legislativa nella quale chi perde è sempre la parte sana del paese, mentre a prosperare sono clientelismo e illegalità. Di questa patologia oggi fa particolarmente le spese la nostra pubblica amministrazione, dove regole e adempimenti finiscono per lobotomizzare l'amministrazione e fanno perdere di vista il cittadino, i suoi bisogni, creando tra i dipendenti pubblici approcci di conformismo, di demotivazione, di deresponsabilizzazione che fanno male a tutti noi. Allora, più che un correttivo, mi piace salutare questa norma come un esempio virtuoso, un esempio che, se esteso a tutta la riforma dell'amministrazione pubblica italiana, potrebbe rivelarsi una vera e propria rivoluzione, capace di liberare enormi, immense energie che oggi sono sopite nel nostro Paese.
Abbiamo bisogno di un paese nel quale i politici facciano i politici, si confrontino sui problemi del paese, producano visioni alte, affermino principi e diano linee guida che possano garantire continuità e certezza a chi vuole investire. Un paese in cui i giuristi e i politologi non giochino a fare gli ingegneri, stabilendo magari soluzioni tecniche che non capiscono e che rischiano di diventare obsolete ancor prima che l'iter legislativo si concluda. Sarebbe bello che le leggi fossero scritte innanzitutto pensando alla parte sana del paese, a quel 98% di noi che desidera delle regole semplici da seguire in buona fede. Troppo spesso invece oggi noi, cercando di inseguire coloro che intendono comunque aggirare le norme, finiamo per creare delle gabbie normative che complicano la vita a tutti noi e finiscono paradossalmente per favorire proprio quel 2% di opportunisti e di disonesti.